Com'è possibile tutto ciò? Grazie per la visione! Grazie per la visione! Sanno come. No, non può essere vero. È tutta una menzogna. Non disperare, Eivor. Guarda, ci sono i tuoi amici. Chiunque tu desideri. Sono tutti qui, accanto a te. No, non sono reali. Questo luogo è una bugia. Questo luogo può essere tutto ciò che vuoi, Eivor. Io non voglio niente. Non così. Preferisci rassegnarti a una morte vuota? L'estasi che provo qui è un'illusione. Preferisco gracchiare come un corvo che intonare una falsa canzone. Apparente o meno, qui non esiste morte, dolore, perdita... Né tradimento. Non come là fuori. È questo ciò che vuoi? Vivere in una menzogna? Sono solo una vecchia dal corpo malandato. Mi restava così poco da vivere. Perciò ho detto addio alla mia adorata Valca. E sono venuta qui. Ti auguro ogni bene, Svala. Ma io non rimarrò. Devo trovare Sigurd. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sigurd è tutta un'illusione. Un trucco. Vieni via con me e torniamo in Inghilterra. La nostra gente ha bisogno di noi. No, io là non sono nessuno. Ma qui sono qualcuno. Sono potente, abile, divino. Qui vivrò in eterno. Qui non morirò mai. Tutti muoiono. E anche tu morirai. A vivere in eterno è solo la reputazione di chi se n'è andato. Qui non hai alcuna reputazione. Qui non hai alcuna reputazione. Ma là fuori potresti ancora averne una. Qui non fai che combattere per ottenere vittorie vuote. Versi sangue che sa di acqua e odora di erba. Tu sai cos'è la vera battaglia. La vera gloria. E non è questa. Lo sai. So che lo sai. Fratello. È tempo di andare. Sono destinato a seguirti ovunque. Fino alla morte. E va bene. Andiamo. No, resteriti. Io vi proibisco di andarvene. No, resteriti. Perché vuoi andare e perdere la gloria che tanto bramavi? Vieni con me. È un onore camminare con te, Eivor. La tua fama verrà celebrata dai guerrieri di ogni tempo. Usa il morso di lupo, che ha danzato sul ciglio della morte, senza cadere. Hai versato il rosso nettare della battaglia, bagnando interi regni. Hai ucciso rei, e ne hai incoronati altri, senza mai inginocchiarti. Hai dimostrato più forza di tuo fratello. Eppure, sei corso in suo aiuto. Hai abbattuto molti grandi guerrieri in breve tempo. Il tuo posto qui è meritato, Eivor. Rivendicalo. Fatti da parte. La mia gente chiama. Ti ho dato tutto ciò che desideravi. Tutto ciò che volevi. Non mi hai dato niente. L'ho fatto da solo. Ma ti ho spianato la via. Ti ho guidato. Sei stato solo un fastidioso ronzio. Come osi rinnegarmi? Hai potuto vedere la verità con i tuoi occhi. Eppure dubiti. Dubiti persino degli dèi. Affrontami. Non fuggire da te stesso. La tua sala di cadavere non è che un sogno. Non è che un sogno. In questo mondo i sogni sono realtà. I sogni non ci sperano. Non ci rendono temibili. Non spingono gli uomini verso grandi imprese. Allora non sognerò oltre. Allora non ci sperano. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti